Per noi io rappresento la seconda generazione, il cuore è spezzato perché comunque l'azienda porta il tuo nome, perché mio padre e mio zio l'hanno fondata, l'hanno fondata orfani di padre, per cui sono riusciti a creare tutto quello che hanno creato. Si chiude così dopo oltre 60 anni di attività la storia della Del Tongo, storica azienda di Cucine e Aretina, con sede a Tegoleto, nel comune di Civitella in Valdichiana. Il Tribunale di Arezzo ha infatti dichiarato il fallimento con una sentenza del giudice Antonio Picardi. Abbiamo appresa dai nostri legali in maniera abbastanza anche così inaspettata, non tanto perché non sapevamo che i problemi da gestire c'erano, ma avendocela messa tutta e avendo comunque dato disponibilità sia fisica che economica, pensavamo comunque di poter riuscire a portare avanti la continuità. La ditta da anni era il concordato di continuità, la proprietà infatti sino a ieri aveva continuato a gestire l'azienda affiancata da un gruppo di commissari, era stato infine nominato per parte del concordato un liquidatore. Nel 2016 era stato siglato un accordo sindacale nel tentativo di un rilancio che prevedeva 75 licenziamenti. Tutti i dipendenti che hanno continuato a lavorare con noi ci hanno dato fiducia, era un momento in cui vedevamo dei segnali interessanti di ripresa a seguito dei danni che la procedura concorsuale dal punto di vista di credibilità commerciale ci aveva creato. I clienti storici, quelli che hanno fatto anche la fortuna di questa azienda, stavano riacquistando anche fiducia nei nostri confronti per cui questo era veramente un momento in cui vedevamo delle buone prospettive affinché potessimo arrivare al 2021 che poi era comunque l'anno in cui la procedura doveva essere conclusa. Ma adesso è arrivata la notizia del fallimento. Non abbiamo potuto che prendere atto di questa decisione. Questa mattina infine si è svolta l'assemblea dei lavoratori che torneranno ad incontrarsi con le rappresentanze sindacali il prossimo venerdì nella sala consigliare del comune di Civitella in Valdichiana.